Il grigio del cielo minastrisce, trasportando l'antia in una stanza piastrellata, inumidita dal caldo con finestre guarnite da sbarre, consumate dalla rugge. Intorno al cielo gravita una sedia bianca, scaturita dalla mia coscienza. Respiro faticosamente, visiglio contro il tempo e ritorno alla stanza, mentre dal soffitto oscillano corde, impolverate da sabbia. Mi attacco come volendo interrogare il tempo, battendo anni di incredulità, depenando proiezioni surrealiste. Dopo lunghi tempi esbocia un risorgere, esco dalla stanza, mi aspetta il picco rigoglioso e fertile, sotto la sua ombra giace la sedia bianca. La mia posizione di cui mi in possesso non è più deposta, è fertile, avida di colore, di mare, di pennellate. Vi avite come il cielo di questa terra, decolorata ma accogliente. Ecco il mio posto.